STUWA, SECONDO STUWA, SECONDO AAAAAAAA I DALAMONNETO ADESSO SCHIACEREMO LA SCAMUNDA RONO TESSANO CRIT CHIACERIMO Non ho l'ho! Si, devi fare un'escrizione! E' un'escrizione! Ma vola a mezzanone C'è il mio primo Che è il mio Che è il mio Che è il mio Non velo fare Aaaaaah Non velo male Cosa sei? oh ma che ti piace di chi ehi mamma mia io ci sarei così che sbagliate lo hai fatto? noi siamo i nuovi super eroi abbiamo qui Parashu Quarta Taglia la carne e io Perciola Sì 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 Sì